Ciao, benvenuti nel laboratorio di Cipral. Oggi con questa video ricetta vi mostreremo la realizzazione di colombe a lievitazione naturale con il nostro semilavorato della linea Cipral Dolce panettone colomba tradizionale. Per la realizzazione del primo impasto utilizzeremo 5 kg di semilavorato panettone colomba tradizionale, 2 litri e 250 di acqua, 500 g di tuorlo d'uovo di categoria A, 1 kg di burro e 5 g di lievito di birra. Partiamo con il preimpasto. Nell'impastatrice aggiungiamo il semilavorato, i tuorli d'uovo, il lievito di birra e 3/4 dell'acqua. La rimanente verrà aggiunta man mano durante la fase di impastamento. Ottenuto un impasto liscio e ben formato, procediamo con l'inserimento del burro. Ad impasto ultimato controlliamo la temperatura della pasta, che dovrà essere compresa tra i 26 e i 28 gradi centigradi. Il nostro preimpasto, pronto per la lievitazione in cella a 28 gradi per 10-12 ore, viene messo all'interno di una bacinella con il suo coperchio. E per valutare l'esatta fermentazione di domani mattina faremo la prova della spia, un test che ci permetterà di valutare se il preimpasto è pronto per la fase successiva. All'interno da una brocca di 1 litro aggiungiamo 300 g di impasto prelevato dal primo preimpasto fatto, lo poniamo all'interno e questo sarà pronto solamente quando la cupola della pasta sarà al di fuori della brocca. Dopo 12 ore a 28 gradi in cella di lievitazione, la spia ci indica che il nostro preimpasto è pronto, quindi possiamo procedere con l'impasto finale. Aggiungeremo al nostro preimpasto all'interno dell'impastatrice come primo ingrediente 1,5 kg di farina per lievitati, quindi una farina che ha all'incirca 330-350 di W, zucchero semolato 1,5 kg, miele e pasta d'arancio 150 g e altri 150 g, 750 g di tuorli d'uovo sempre di categoria A, 1 kg di burro ed infine cubetti d'arancia candita nel peso di 3,5 kg. Aggiungiamo al nostro preimpasto, come detto prima, la farina. Incominciamo la fase di impasto fino al suo completo assorbimento e fino ad ottenere una maglia ben formata. La farina è stata assorbita, adesso controlliamo l'elasticità dell'impasto. Possiamo aggiungere tutto lo zucchero, il miele e la pasta d'arancia. Lo zucchero è stato assorbito, possiamo procedere con l'aggiungere tutti i tuorli d'uovo. I tuorli d'uovo sono stati assorbiti, l'impasto risulta essere molto elastico, possiamo procedere con l'aggiunta del burro. Il nostro impasto è pronto, il burro è stato assorbito completamente, controlliamo la maglia glutinica e l'elasticità della pasta, quindi possiamo procedere nell'aggiungere tutta la frutta candita e misceliamo fino alla sua completa distribuzione all'interno della pasta in modo omogeneo. A questo punto la frutta è stata miscelata, controlliamo la temperatura dell'impasto finale che deve stare tra i 26 e i 30 gradi centigradi. Il nostro preimpasto ha riposato per un'ora in cella. Adesso siamo pronti per poterlo dividere e formarlo. Per colombe da 1 kg taglieremo pezzature da 900 g che divideremo in due per formare le ali e poi il corpo. In questo punto faremo una preformatura del corpo o del filone dell'ala tenendo leggermente allungato il pezzetto di pasta. Li adagiamo sul tavolo e rimarranno a riposare per circa 10 minuti sul tavolo, prima dell'ultima formatura. Per la formatura delle nostre colombe faremo 2 filoni di pasta. Il primo
all'interno dello stampo a forma di ferro di cavallo per fare le ali e il secondo per il lungo per formare il corpo. Ferro di cavallo per le ali. Un'altra operazione molto importante per non avere una colomba tanto panciuta nella parte centrale è dividere con il palmo della mano l'incrocio tra le ali e il corpo. E procediamo con il filone che forma il corpo. Le nostre colombe possono andare all'interno della cella di lievitazione sempre ad una temperatura di 30 gradi con l'80% di umidità fino a lievitazione ultimata. All'incirca ci vorranno dalle 3 alle 5 ore. Mentre le nostre colombe stanno lievitando in cella di lievitazione, prepariamo la glassa. Per preparare la glassa utilizzeremo Amande Glass, il nostro prodotto a base di farina di mandorle della linea Citral Dolce. Per preparare Amande Glass uniremo Amande Glass 1 kg a 600 g di albume d'uovo. Basta unire i due ingredienti e miscelarli con una frustamano, oppure utilizzare una planetaria con foglia. Le nostre colombe sono lievitate, adesso le glasseremo con Amande Glass tramite un sac à poche con bocchetta piatta e liscia. Aggiungeremo qualche mandorla sulla superficie, zucchero in granella e una spolverata di zucchero a velo. A questo punto possiamo procedere con la cottura in forno statico a 180 gradi per 50-55 minuti oppure in forno ventilato a 165 gradi per 50-55 minuti. I nostri 55 minuti di cottura sono finiti, andiamo a controllare la temperatura al cuore che dovrà essere compresa tra i 95 e i 96 gradi centigradi. Perfetto, possiamo sfornarle. Le colombe dovranno raffreddare a temperatura ambiente, capovolte sottosopra, per 10 ore circa. Siamo giunti alla fine di questa videoricetta e adesso è il momento di assaggiare la colomba. Ricordatevi che per tutti i prodotti Cipral, i cataloghi e le altre videoricette cliccate i link in descrizione.